my bones telling me it's right. It's so different. Ciao a tutte e bentornate sul mio canale, io sono Tiziana e oggi vi propongo un progetto davvero molto semplice ma particolare per la scelta del tipo di cordino che vi propongo. Prima di andare a guardare tutto quello che ci serve per il progetto di oggi, vi ricordo, se non lo avete ancora fatto, di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella e seguirmi anche sui social. Nel tutorial di oggi troverete un kit completo su gomitoli.com con lo sconto del 30% nelle date indicate, quindi mi raccomando non perdetele di vista. Il kit è composto da questo bellissimo cordino nuovo Teddy, guardate, ricorda un orsacchiotto, è morbidissimo da lavorare, le rocche si presentano da 500 grammi. Personalmente ho scelto la variante numero 23, ma come al solito potrete scegliere tra tutte quelle che offre appunto il sito. Quindi una rocca da 500 grammi di Teddy, una base 21x8, una catena da circa 1 metro, 4 moschettoni e una chiusura a cartella. Per quanto riguarda l'uncinetto, per il primo giro, così sarà anche più facile inserire il nostro filato all'interno di questi fori, quindi userò il numero 3, per tutto il resto della lavorazione il numero 5. Quindi a questo punto possiamo iniziare col tutorial di oggi. Iniziamo la lavorazione partendo dal lato corto, parto dal foro centrale, prendiamo il nostro bellissimo filato Teddy, facciamo un cappietto, momentaneamente lavorerò con il numero 3 e poi passiamo al 5. Quindi mi inserisco al centro e comincio con 2 punti bassi nello stesso foro e nel frattempo la codina la lavoriamo insieme, così iniziamo a bloccare il lavoro. Foro successivo ne facciamo uno. In questi 2 successivi invece ne andiamo ad eseguire 2 in ogni foro, quindi 1 e 2, e anche in questo 1 e 2. Sul lato lungo invece alterniamo un punto basso con aumento, punto basso, aumento, eccetera. In questo modo, quindi qui ne facciamo uno singolo, successivo facciamo 2, quindi un aumento, foro singolo e aumento, e così via, fino ad arrivare a questo punto, e poi qui ricominciamo con la sequenza che abbiamo fatto. Quindi qui ci siamo fermati a 1, quindi qui facciamo 2 aumenti, uno singolo, qui l'aumento, uno singolo, 2 aumenti, e qui si ricomincia con la sequenza alternando un punto singolo, un aumento, eccetera eccetera, e qui completiamo la sequenza, ovvero 2 punti bassi, 2 punti bassi, uno singolo, e qui andremo a chiudere con un punto bassissimo. Quindi completiamo questo giro e ci rivediamo per quello successivo. Completato il primo giro, ho fatto una maglia bassissima sulla prima maglia effettuata, adesso lasciamo il numero 3 e andiamo a prendere il numero 5, facciamo una catenella e adesso dobbiamo andare a individuare i punti, ma sono qui anche se è molto pelliccioso, e noi che cosa andiamo a fare? Un punto basso sotto ogni maglia sottostante. Magari questo primo giro verrà un po' più difficile perché proveniamo da una lavorazione più fitta che è il numero 3, ma vedrete che poi dal giro successivo questo problema non ci sarà, quindi dobbiamo cercare di andare ad acchiappare il punto sottostante in questo modo, quindi forzando un attimo l'uncinetto. Ma guardate che effetto, e ancora siamo all'inizio, è davvero bellissimo questo nuovo filato. Quindi noi adesso dobbiamo quindi andare a cercare i nostri punti bassi sottostanti e quindi realizzare delle maglie basse in questo modo. Vedete? Poi dal giro successivo tutto sarà molto più semplice.
Quindi completiamo questo giro, arriviamo qui prima di chiudere, perché poi a questo punto non andremo più a chiudere con delle maglie bassissime, ma andremo a lavorare a spirale. Quindi ci rivediamo a questo punto per vedere come proseguire. Sono arrivata alla fine del giro, adesso anziché chiudere con una maglia bassissima sul primo punto, continuiamo a lavorare a spirale, sempre con dei punti bassi. Vedete, è molto più semplice andare a prendere il punto, perché adesso la lavorazione è più larga. Quindi non vi preoccupate se non vedete, qua si intravede il punto, quindi basta inserire l'uncinetto e il resto verrà da solo. È veramente un cordino fantastico. Poi abbiamo sia le tonalità mélange come questa che quelle a tinta unita, quindi veramente si ci può sbizzarrire. Quindi io continuo a lavorare a spirale, quindi andrò a creare tutti i giri di punti bassi. Quindi poi la lavorazione la devo girare in questo modo. Vedete, davvero un punto molto particolare. Quindi adesso saliamo per circa 20 cm, ma sarò più precisa non appena avrò completato il corpo borsa, così vi farò vedere come iniziare la pattina. Ed ecco qui il corpo borsa completato e sono arrivata a circa 19 cm di altezza. Adesso io ho preso questi punti perché da questa parte adesso inizieremo a creare dei giri di andata e ritorno sempre a punto basso, col quale poi faremo la pattina di chiusura. Quindi io riprendo il filato che ho già tagliato e adesso lo rimettiamo in questo punto. Quindi io adesso mi riaggancio in questo modo e vado a creare, quindi la codina la lavoriamo e creo questo giro, sempre continuando a creare punti bassi in questo modo. Arrivo da questa parte e vi faccio vedere come voltare il lavoro e continuare queste righe. Arrivate a questo punto, io faccio una catenella, volto il lavoro e rifaccio la stessa cosa, ovvero vado a creare dei punti bassi sotto i punti sottostanti in questo modo, in modo da poter creare la nostra pattina. Vedete? Quindi in sostanza dobbiamo farla, io più o meno arriverò a questa metà, ma vi dirò esattamente la misura che farò, per cui adesso dobbiamo semplicemente fare righe di andata e ritorno. Ho concluso anche la pattina, il totale è 16 centimetri, guardate. Allora, questa forma che si è creata a mezzaluna è stata del tutto involontaria, perché io ho realizzato delle righe di andata e ritorno, non ho creato diminuzioni, ma evidentemente il tipo di cordino, essendo, vedete, molto pelliccioso, probabilmente mi avrà fatto magari saltare qualche punto. Comunque devo dire che il risultato non mi dispiace, quindi probabilmente facendo più attenzione potrebbe venire dritta. Nel mio caso questo è il risultato. Adesso dobbiamo andare a inserire la nostra chiusura a cartella, quindi questa parte verrà messa qui, invece adesso vi faccio vedere questa. Qui ci sono vedete, delle alette che noi adesso andiamo ad aprire, ci aiutiamo con una pinza, quindi la allarghiamo per bene e praticamente andiamo a creare, trovare il centro e facciamo in modo di inserire tutta la nostra lavorazione all'interno e poi sempre con l'aiuto delle pinze andiamo a chiudere in questo modo, quindi andiamo a fissare per bene, in maniera tale che quei dentelli che ci sono afferrino per bene il nostro lavoro. Vedete?
Adesso poi noi che cosa facciamo? Andiamo a sistemare la pattina e più o meno noi poi andiamo a trovare la nostra misura. Io adesso ve lo faccio vedere soltanto come va agganciato. In sostanza, vedete, noi dobbiamo far passare queste alette all'interno e poi, una volta che sarà inserita all'interno prendendo perfettamente la misura, noi all'interno quindi mettiamo questa griglia di sicurezza e con le pinze la andiamo a chiudere. Qui dentro ci sarà la nostra lavorazione, quindi verrà agganciata per bene. Qui ho messo i moschettoni al quale andremo ad agganciare, perché sono dei moschettoni aperti, la nostra tracolla. Quindi una volta che completiamo questi passaggi la borsa è completa, quindi ci vediamo quindi a borsa finita. Ed eccola qui la nostra teddy bag completata, vedete, con questo tipo di chiusura è perfetta. Poi ovviamente come passaggio successivo potete foderarla. Ve la mostro indossata, guardate, mi piace veramente tantissimo per l'effetto appunto che ricorda gli orsacchiotti. Poi è davvero morbida, si lavora facilmente e questo è il risultato. Io vi ricordo che per questo progetto c'è un kit in sconto del 30% su gomitoli.com nelle date indicate, quindi non perdetele di vista e potete scegliere tra tantissime varietà che offre appunto la gamma Teddy. Quindi mi raccomando, vi potete veramente sbizzarrire. Misure del progetto: 22 in larghezza, 22 in altezza e circa 10 cm di profondità. E ho utilizzato 250 grammi di cordino Teddy. Questo è quello che mi è rimasto, quindi vi potete sbizzarrire nel creare tantissime altre cose. Se avete dei dubbi, mi raccomando, mandatemi un messaggio. Non dimenticate di iscrivervi sul mio canale, attivare la campanella e seguirmi anche sui social. Ci vediamo alla mia prossima creazione.